vi do il benvenuto a tutti, ai partecipanti a questo convegno, alle autorità che hanno voluto onorarci della loro presenza e un ringraziamento particolare poi a chi ha organizzato questa cosa, in particolare Isabella Longo, che ha una particolare attenzione per tutto ciò che attiene alla musica giovanile, è l'organizzatrice di un importante evento che la Fondazione organizza ormai da molti anni, la Festa della Musica Attiva, che coinvolge i conservatori e le realtà giovanili della musica della nostra regione e non solo. Ma è stata anche l'ideatrice e l'organizzatrice, ovviamente assieme al nostro direttore, di questa manifestazione che per la prima volta vede insieme vari partecipanti a questo tema, in primis il Ministero, che ci ha dato un aiuto fondamentale. Senza il Ministero ovviamente questa manifestazione non avrebbe avuto lo stesso significato, forse l'avremmo fatta lo stesso, ma non avrebbe certamente colpito nel segno che noi vorremmo essere un segno importante anche per il futuro. Nella missione che questa fondazione ha da quando il fondatore, il professor Ghirardi, ha acquisito questo immobile straordinario, lo ha rivalutato e poi con una lungimiranza che solo le persone di grande spessore, non solo culturale ma umano, lo ha messo sostanzialmente a disposizione della collettività, dando questo segnale che non solo è il patrimonio in senso materiale che viene messo a disposizione della comunità, ma soprattutto la spinta nel sociale. Realizzare una fondazione non vuol dire solo metterci dei beni, ma vuol dire anche dare una missione. E la missione che Ghirardi ha sempre dato fin da quando ha acquisito questa villa e l'ha restituita con un restauro straordinario alla comunità non solo di Piazzola, ma alla comunità di tutto il Veneto e dell'umanità intera, ha dato un segnale forte del cosa vuol dire la socialità. E in questo filone io credo che questa iniziativa vada certamente ad onorare le finalità che il nostro fondatore ha dato alla Fondazione. Scusatemi di questa parentesi, ma io credo sia dovuta non solo a lui, ma dovuta a tutti quelli che continuano a collaborare nella Fondazione per portare avanti questi sentimenti, diciamo, di grande apertura al sociale. Allora, la musica è un linguaggio internazionale, non sta a me a dirlo. Quando si parla di iniziative nel sociale, queste possono spaziare in vari settori della cultura e la cultura è in sé un qualcosa che coinvolge il mondo tutto, il mondo, la cultura porta benessere, porta la pace, porta il futuro delle nazioni. Purtroppo oggi viviamo in una situazione non bella, ma speriamo che anche con questa iniziativa possiamo dare un piccolissimo contributo ad una diversa visione del mondo nel sociale e ripeto, la musica è un linguaggio
di per sé internazionale, forse l'unico linguaggio, qualcuno dice anche la matematica, ma a me piace di più la musica, perché la musica esprime bellezza, anche i numeri in qualche modo lo esprimono, però la musica certamente in modo più diretto, più come dire, percepibile direttamente. Ed allora ecco perché questa iniziativa sulle orchestre sociali, sulle orchestre giovanili è stata una iniziativa importante che speriamo possa avere, grazie appunto anche al continuo apporto del Ministero, il nostro Ministero, un futuro anche per essere di esempio in altre situazioni, ma anche per noi, per poterla replicare in altre situazioni. Bene, non voglio tediarvi ancora con i miei discorsi prima però di dare l'avvio ai lavori di questo convegno debbo leggervi una gentilissima lettera del Presidente della Regione Veneto che mi ha inviato, non essendo possibile la sua presenza, e però mi ha pregato di leggervela e di leggerla a tutti i convegnisti. Pregiatissimo Presidente Orsoni, ringraziandola per il cortese invito, mi duole comunicare che a causa di concomitanti impegni precedentemente assunti non potrò presenziare al convegno Le Orchestre Sociali, Vivere in un mondo migliore. Voglia tuttavia gradire le mie congratulazioni per le progettualità sviluppate con profonda convinzione, dettata da altrettanta passione, che hanno permesso la concretizzazione di questo importante appuntamento. Auspicato punto di partenza per magnificare quel prezioso patrimonio di tradizioni e saperi custodito dalle orchestre operanti sul territorio, tanto regionale quanto nazionale. La visione sistemica che l'incontro si prefigge, oltre a prefigurarsi in tutta la sua pregevolezza, rappresenta quell'indispensabile quid necessario a predisporre una visione comune e accomunante, pur nel rispetto delle singole peculiarità locali. La musica, oltre a sublimare l'identità di una comunità, costituisce infatti un messaggio universale, vero e proprio ponte tra genti e culture. Rivolgo non da ultimo il mio sincero applauso per aver integrato anche finalità sociali, nonché di inclusione degli studenti, come dimostrato dall'attenzione rivolta alla formazione musicale verticale a partire dalla scuola primaria. Augurando buon lavoro agli illustri relatori, concludo porgendo per suo cortese tramite il mio cordiale saluto a tutti i presenti e agli illustri ospiti. Luca Zaia. Io ringrazio particolarmente il Presidente Zaia per questa sua sensibilità, che la Regione ha dimostrato anche nell'acquisire, nel darsi carico della manutenzione per il futuro di questa villa, che è nata, non l'ho ricordato prima, è nata con la musica e per la musica. Questo non solo lo vedete all'interno con la sala della chitarra rovesciata, ma c'era un teatro addirittura, c'era una scuola di musica importante. I contarini all'epoca fecero tutto questo insediamento proprio per la musica. Allora, quale luogo migliore di questo per avviare una iniziativa di questo genere che unisce il sociale alla musica? Grazie ancora per il vostro intervento e buon lavoro, inizierei con i saluti delle autorità. L'assessore del comune di Piazzola che pregherei di venire qua, Deborah Mazzon, assessore alla cultura del nostro comune. Grazie. Grazie professor Orsoni. Buongiorno a tutti, porto i saluti miei personali e naturalmente quelli di tutta l'amministrazione e del sindaco che non può essere qui,
ma mi ha pregato di rappresentarvi il massimo apprezzamento per un evento così, per la profondità del tema trattato a questo evento. Ringrazio Fondazione Ghirardi, in persona ovviamente del Presidente, del Direttore e della Dottoressa Longo per l'invito naturalmente, ma soprattutto per la scelta del tema che si inserisce proprio in un filone a noi piazzolesi, permettetemi di dirlo, molto caro, che è quello non soltanto dei grandi eventi musicali ai quali assistere passivamente, ma è quello di promuovere la musica, come diceva giustamente il professor Orsoni, proprio sul solco di una tradizione pluricentenaria, come ci dimostra questa villa qua, che sia anche promotore di educazione, di cultura, di coesione sociale e, come in questo caso, di cittadinanza attiva. Quindi io ringrazio davvero gli organizzatori per il tema scelto e per la scelta dei relatori, che insomma raramente si può entrare in contatto insomma, con persone così di una così grande levatura. E ringrazio tutti quanti, vi auguro buon lavoro e auguro un buon lavoro a tutti gli organizzatori. Ora ringrazio ancora l'assessore alla cultura del Comune per il suo intervento e a questo punto darei la parola alla dottoressa Spadolini per il suo intervento e ringraziandola nuovamente per l'apporto determinante che ha dato a questa manifestazione. Grazie. Allora, sono io che ringrazio voi di avermi invitato in rappresentanza del Ministero dell'Istruzione in questo posto meraviglioso. E soprattutto volevo ringraziare ovviamente il Presidente della Fondazione Ghirardi e Isabella Longo, che è stato il vero motore di questa iniziativa. Allora vi porto i saluti intanto del Capo Dipartimento Istruzione, Versari, che come sapete è colui che dopo il Ministro gestisce la parte amministrativa del Ministero dell'Istruzione, non solo amministrativa, ma ovviamente tutto ciò che riguarda le attività nazionali, didattiche, pedagogiche anche del Ministero, e del professor Luigi Berlinguer, che è il Presidente del Comitato Nazionale per l'apprendimento pratico della musica per tutti gli studenti, è un nome molto lungo, che opera da circa 15 anni all'interno del Ministero dell'Istruzione su decreti di vari ministri che si sono succeduti a partire dal Ministro Fioroni fino all'ultimo decreto del Ministro Patrizio Bianchi, con il quale stiamo lavorando in modo molto intelligente e anche vista il suo forte interesse per la musica con delle azioni importanti. Non so, posso lasciar detto di mandare il video di saluto del professor Luigi Berlinguer che dura circa 8 minuti e che dà un po' l'idea politica che c'è dietro le attività che riguardano la promozione della musica a scuola in senso curriculare per tutti gli ordini di scuola, a partire dalla scuola dell'infanzia in poi, e tutto quello che riguarda la visione anche filosofica che c'è dietro il nostro lavoro. Dopodiché farò io un breve intervento che spiegherà il contesto in cui noi stiamo in questo momento e come mai abbiamo voluto dare anche un apporto di collaborazione alla organizzazione di questo convegno. Quindi prego di far andare il video del professore. Grazie. Il nostro obiettivo è quello di cambiare l'indirizzo scolastico generale del Paese per inserire in ciò che i bambini e i ragazzi imparano a scuola, tutti dal primo anno in cui studiano in classe, insieme all'italiano, alla storia, alle materie tipiche che si imparano a scuola, devono imparare la musica, che è un altro linguaggio rispetto a quello ordinariamente scritto, è un'altra grammatica, è un altro tipo di studi,
che però non si può introdurre così quasi di nascosto o come una cosa secondaria oppure come una cosa facoltativa o che è affidata al buon cuore di alcuni insegnanti sensibili mentre gli altri non se ne occupano. Deve diventare curriculum. L'obiettivo che noi abbiamo è che cambi il curriculum di tutti gli studenti italiani, a cominciare dalla prima elementare, che chiaramente è un'innovazione profonda. Allora, la prima cosa da dire è che dobbiamo far convinto di questo la classe dirigente italiana nel suo complesso, non soltanto i musicisti che insegnano musica a scuola, perché questi lo sanno già e lo fanno già questo lavoro, ma non hanno il potere di dire che quei bambini e quei ragazzi andando a scuola nel loro programma di studio per passare dalla prima alla seconda e dalla seconda alla terza devono aver studiato la matematica, l'italiano, la lingua, la storia, se no non passa. Devono anche imparare la musica, allo stesso titolo, con la stessa importanza. Noi crediamo che si debba introdurre un secondo linguaggio ufficiale, oltre a quello classico di chi impara la lingua italiana. A scuola si va per imparare bene la lingua italiana, ma si va anche per imparare a suonare e cantare. Ora questo, prima di tutto, richiede una consapevolezza politica generale, perché non può introdurre il musicista questa aggiunta, perché lo lasciano cantare, neanche ci pensano. Lo deve introdurre lo Stato. Lo Stato deve fare propria questa innovazione profonda dell'intero curriculum scolastico. Secondo, devono essere d'accordo più o meno, non dico i genitori, ma la classe politica italiana, non soltanto una parte di fanatici musicisti, non servirebbe a niente, o di bravi musicisti, o di gente che ama la musica come l'amiamo alcuni di noi. No, deve diventare un affare di Stato che cambia il curriculum, per cui tu non vieni promosso dalla prima alla seconda, tu ragazzino, se oltre ad aver imparato bene l'italiano, a non fare errori di grammatica, a saper coniugare i verbi italiani, hai anche imparato a suonare e cantare. Un altro linguaggio, perché la musica è un altro linguaggio. È quasi come dire un'altra lingua. Allora, questo è il primo obiettivo, che è squisitamente politico, perché siamo convinti di questo, alcuni di noi, quelli un po' fanatici di questa tematica, che ci siamo occupati di questo in questi anni e promosso iniziative interessanti in questi anni da tutte le parti, ma volontarie, aggiuntive, come qualcosa che incide su ciò che già esiste dell'ossatura della scuola, che invece non prevede la musica, la esclude. Allora, la prima cosa è che bisogna cambiare il curriculum di tutti gli studenti. Naturalmente con l'equilibrio dovuto, senza esagerare, senza strafare, tenendo conto che si tratta di un'aggiunta impegnativa che caricherebbe gli studenti di una fatica in più e quindi una cosa, come ho detto, appunto impegnativa, però che deve essere coperta da un atteggiamento responsabile dell'intera istituzione scolastica, anche per quanto riguarda l'apprestare un'organizzazione che faccia funzionare queste idee, corsi, orari, locali, insegnanti, ci vuole un apparato allegato all'attuale apparato scolastico classico tradizionale. La scuola non è solo il posto dove sei sicuro che trovi il professore di italiano o il professore di matematica, perché se non c'è un professore di italiano o un professore di matematica è inutile che vai, perché quella lì non è una scuola. Però noi dobbiamo fare in modo che tu, oltre a questo, devi imparare le note, un'altra lingua, un altro linguaggio.
Ecco, allora questo è il primo punto. Noi cercheremo di convincere la classe dirigente perché ci vuole una delibera dello Stato per fare queste cose e poi un'organizzazione dello Stato che favorisca tutte le concrete misure da adottare per fare questo, perché poi ci vogliono i docenti, ci vogliono i musicisti che vanno a insegnare nelle classi come ci sono i professori di italiano o di matematica o di storia. Secondo, ci vuole un'organizzazione della giornata scolastica, ci vogliono locali, ci vuole personale che si occupi di questo, quindi i musicisti entrano a far parte organicamente dell'organico della scuola, perché insegnano una materia come quelli che insegnano il latino o la matematica. Allora questo diventa un cambiamento proprio. Sappiamo che questo è il punto di arrivo, che bisogna cominciare a piedi scalzi, senza fare troppo rumore, senza urtare troppo i nervi della gente che non sarà d'accordo, perché ci sono anche quelli che saranno contrari. Per esempio ci sono quelli che dicono voi state caricando la scuola di troppe cose, questi studenti li state massacrando. Non signore, la musica non massacra, all'inizio è faticosa, però allegra il cuore, non esageriamo. I ragazzini a scuola ogni tanto canticchiano, ecco. Questo qui è l'altro punto. Allora dobbiamo avere un'alleanza all'interno della cultura scolastica, dell'apparato scolastico nazionale, delle sedi di decisione politica. L'ultima cosa, questo è rivolto non solo agli studenti che non sono stonati, che sanno canticchiare, che amano un po' di musica, non è un'aggiunta di piacere, fa parte del curriculum e quindi cambia l'impostazione complessiva della scuola. Dunque, il Comitato Nazionale per l'Apprendimento Pratico della Musica è un comitato composto da didatti, da pedagogisti, da docenti, da dirigenti scolastici e anche da tanti artisti di anche grande livello. Ed è un comitato un po' particolare all'interno di un apparato burocratico come il Ministero dell'Istruzione, perché è un comitato tecnico ma che ha in sé una visione poetica, diciamo, anche della vita e questa è una cosa che è molto particolare all'interno del Ministero dell'Istruzione. Il professor Luigi Berlinguer, quando era ministro, decise di creare due comitati, uno per la promozione della cultura scientifica e un altro appunto per la musica, così come dettato dalla nostra Costituzione che parla appunto di arte e di scienza che devono essere insegnate all'interno della scuola. Siamo convinti che questi due argomenti, la cultura scientifica e la cultura musicale, possono essere dei grimaldelli che possano cambiare la scuola. In particolare io coordino il Comitato Nazionale che da 15 anni dà spunti, promuove iniziative, suggerimenti all'amministrazione centrale per creare una scuola nuova e per far sì che la musica venga insegnata per tutti gli studenti italiani. Parliamo di 8 milioni di bambini, quindi di persone, di ragazzi. È una rivoluzione molto complessa, perché fare questo su una popolazione intera per una generazione appunto di cittadini del mondo futuro è molto importante e molto difficile. Abbiamo creato una strada, siamo stati promotori di quasi tutte le norme che riguardano la musica, a partire dalla DM8 perché promuove l'insegnamento della musica nella scuola primaria con personale specializzato, le linee guida, quindi tutte le linee pedagogiche che devono appoggiare l'avvio della pratica corale, strumentale, propedeutica all'interno della scuola primaria. E siamo stati anche coloro che hanno scritto un decreto legislativo avente valore di legge ordinaria, il decreto legislativo 60 derivante dalla legge 107 del 2015, che crea una strada normativa molto importante sulla quale adesso stiamo facendo delle azioni molto forti. Si parla di musica
dalla scuola dell'infanzia fino alla scuola secondaria di secondo grado, perché il luogo dove noi operiamo è questo, che riguarda il primo e il secondo ciclo di istruzione, non l'università. Questo decreto legislativo 60 ha definito molte cose importanti. Intanto ha trovato 4 aree artistiche su cui è importante porre l'attenzione: l'area musicale, l'area teatrale, la teatrale visiva, l'area linguistico-creativa e l'area anche coreutica. E per quanto riguarda la musica è molto orientato allo sviluppo di pratiche efficaci e pratiche musicali, perché finora, appunto, fino a pochi anni fa, ma le cose adesso sono molto cambiate, la musica veniva considerato un entertainment, un divertimento. Gli stessi nostri politici ancora ne sono convinti che sia solo questo, ma ne stavo parlando anche prima, sappiamo benissimo, lo dicono ormai anche le neuroscienze, quanto la musica o praticare musica cambi il cervello e in qualche modo modifica la capacità del nostro cervello di poter agire e di poter svilupparsi, ecco. E avevamo appunto bisogno dei neuroscienziati per questo, e attraverso adesso tutte le ricerche che si stanno facendo, le nostre azioni possono essere molto più incisive. Siamo i promotori della settimana della musica a scuola, abbiamo fatto corsi di formazione per circa 10.000 docenti in Italia, più di 400 convegni in giro in collaborazione con tutti gli uffici scolastici regionali. È nato un decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri, firmato recentemente nella sua seconda triennalità dal Presidente Draghi, che è il decreto chiamato Piano Triennale delle Arti, che per me è un esempio di grandissima civiltà di questo Paese. È un piano che ovviamente mette non tanti finanziamenti, ma sicuri e continui nel tempo, proprio per la promozione della cultura umanistica a scuola, per cercare di recuperare tutto ciò che finora è stato tolto alla scuola, cioè questa capacità di vivere e di far crescere i nostri ragazzi in un ambiente e nella conoscenza delle arti e di una cultura che sia più umana. Questo piano triennale ci sta dando molte soddisfazioni, stiamo dando finanziamenti a tante scuole, attualmente sono circa 1.000 le scuole che sono state finanziate con il piano triennale delle arti. Chiediamo dei progetti che siano efficaci e che coinvolgano il più possibile tutte le scuole attraverso le reti, stiamo potenziando le reti scolastiche e in collaborazione anche con il territorio, con il mondo dell'associazionismo, con le fondazioni, con i teatri, con gli enti lirici e con gli artisti. La nostra idea è di portare gli artisti dentro la scuola, perché gli artisti hanno una visione che precede il futuro e possono veramente insegnare moltissimo anche ai nostri ragazzi, se non altro per trasmettere questa passione che gli artisti hanno nel portare avanti il proprio lavoro. E fra tutte queste cose ovviamente c'è anche la promozione delle orchestre. E vengo nella scorsa settimana da un'esperienza bellissima della Campania, che verrà presentata fra poco da Rosario Duonno, 2.000 ragazzi a Scampia in una piazza che ha un significato, ovviamente, scelta apposta per la presenza di difficoltà sia della popolazione che appunto della gestione, ed è stata un'esperienza magica, perché 2.000 ragazzi che suonano insieme dimostrano come si possa armonicamente andare d'accordo e come con un fine comune è possibile realizzare qualcosa che funzioni. Questo già è un principio politico importante, no? Per non parlare poi delle implicazioni pedagogiche e anche di crescita individuale, di protagonismo attivo che dobbiamo dare a questi ragazzi e della loro capacità appunto di esprimere se stessi nella creatività. Ecco, queste sono tutte azioni che per noi sono fondamentali e quindi non potevamo mancare oggi,
e quindi abbiamo dato il nostro apporto. Questa delle orchestre sociali è una rivoluzione, penso, perché parliamo di musica per tutti, quindi non musica solo per le eccellenze, parliamo del fatto che la musica deve essere accessibile culturalmente a tutte le persone di questo paese, anche le più disagiate e le persone che hanno grandi difficoltà, perché l'eccellenza esiste dappertutto. Ecco, quindi questo è un po' il nostro principio, questa è la nostra idea, continueremo ad andare avanti, a portare avanti questo principio di civiltà che crediamo essere fondamentale per il Paese. Abbiamo fatto un convegno recentemente a Bologna dove appunto il capo dipartimento diceva: ognuno vuole tirare l'acqua al proprio mulino, le discipline vogliono essere sempre più frammentarizzate e quindi è molto difficile. E io ho cercato di fargli capire nell'intervento che ha seguito il suo che qui non si tratta di frammentare, qui si tratta di trovare il modo per unire i ragazzi, e le orchestre, la musica insieme, il lavorare insieme non è frammentarizzare, ma è proprio l'esatto contrario. Quindi insegnare ai ragazzi a lavorare interdisciplinarmente e, come dicevo anche prima, a ascoltare mentre si suona, che è una cosa che riescono a fare soltanto i musicisti. Nessuno di noi ascolta mentre l'altro mentre parla, il musicista invece lo fa. Il musicista suona e nello stesso momento ascolta anche gli altri, e questa è una facoltà importante. Chiudo semplicemente dicendo, fra l'altro non ho neanche mandato il mio, adesso c'è il video, avevo preparato delle slide ma sono andata così a braccio. Chiudo dicendo che la musica è l'interesse primario culturale dei ragazzi. Ci sono moltissime ricerche che dove i ragazzi dichiarano di mettere la musica immediatamente dopo gli amici e la famiglia. Quindi la parte affettiva viene prima e al primo posto come interesse culturale c'è la musica. Quindi un paese che si dice tale deve dare ascolto a ciò che dicono i ragazzi, e questo noi vogliamo portare avanti. Allora, a questo punto inviterei Isabella Longo a dirci due parole di introduzione e poi a presentare i nostri relatori. Grazie. Grazie, sono Isabella Longo, sono stata già ampiamente presentata. Io ringrazio innanzitutto tutti coloro che sono qui presenti e ringrazio in particolare la dottoressa Annalisa Spadolini del Comitato Nazionale per l'Apprendimento Pratico della Musica per tutti gli studenti per aver accolto immediatamente l'idea di fare questo convegno sulle orchestre sociali. Ecco, io devo dire che si è respirato ancora prima quello che chiamiamo backstage di questo convegno, un'area meravigliosa di grande sinergia e di grande comunanza, fratellanza, cosa che non credo che sia così comune in altri convegni. Vuol dire che sotto c'è un progetto di grande qualità umana. Ecco, io, come aveva anticipato anche il professor Orsoni, sì, credo molto nel valore della musica, non solo terapeutico, perché si parla tanto di musicoterapia che è fondamentale, ma nel valore educativo della musica, quindi sono felice di poter accogliere in nome della Fondazione, di conoscere persone che fanno così tanto in Italia per la musica inclusiva. Grazie, e io direi adesso che possiamo iniziare i lavori. Ecco, e do la parola ad Andrea Gargiulo di Musica in Gioco. Bene. Ecco, io intanto ringrazio, un'ultima parola, ringrazio la dottoressa Spadolini che fungerà da moderatrice in questa prima sessione fondamentale. Basta ringraziarmi, Ecco, perché sennò, perché è proprio esagerato, sennò. Allora, Andrea Gargiulo, ti voglio presentare personalmente perché ti conosco da diversi anni, è un pianista, direttore, didatta, diplomato appunto anche in composizione corale e direzione di coro,
ed è direttore e arrangiatore di numerosi organici orchestrali e corali, impegnato ovviamente nelle orchestre sociali ultimamente, ed è portatore appunto di una metodologia che è questa della didattica reticolare, di cui adesso immagino ci parlerà, all'interno di questo progetto Musica in Gioco, che sta lavorando alacremente in tutta la regione Puglia, ma ovviamente anche nel resto dell'Italia, ed è una persona, un vulcano impegnatissimo in questi progetti inclusivi, e ci parlerà appunto della didattica reticolare del progetto Musica in Gioco. Buongiorno. Buongiorno a tutte e a tutti, grazie per l'invito, grazie al Presidente, grazie a Annalisa che ci segue con affetto da anni, grazie a Isabella Longo per lo sforzo enorme, non solo di coordinazione, ma anche di coordinamento, scusate, ma anche proprio di riuscire a rendere tutto facile per noi, perché veramente è stata fantastica. Bene, io inizierei subito da un breve video, che vi mostrerei se possibile. Grazie. Regolatori e motivanti anche del training musicale orchestrale, assieme al piacere insito nel fare musica, quindi della musica di per sé, potrebbero aver favorito la modulazione dei livelli di iperattività. Ora, rispetto alle analisi che abbiamo fatto per valutare la presenza di effetti significativi tra il pre e il post, quello che abbiamo visto è che mentre il gruppo di controllo, i punteggi del gruppo di controllo aumentavano tra il pre e il post test per quanto riguarda i livelli di disattenzione, non aumentavano nel gruppo sperimentale, che invece aveva frequentato più lezioni di musica. Un simile risultato l'abbiamo individuato anche per i livelli di iperattività e impulsività, in questo caso con una interazione gruppo per tempo tendente alla significatività. Ma ho ascoltato con estrema attenzione. Io credo che i risultati siano molto convincenti, perché è vero che è uno studio pilota, però voi mi insegnate che avere quei livelli di significatività con un campione così piccolo è molto difficile. Quindi o c'era davvero un disastroso bias di selezione, o quando questo studio sarà riportato su un campione più grande avrete dei risultati eccezionali, perché generalmente succede il contrario, no? Non riesce ad avere la significatività perché il campione è piccolo, allora dice aumentiamo il campione e la significatività verrà fuori. Quindi sicuramente incoraggiante, davvero i miei più vivi complimenti. Qual è l'idea dell'orchestra sociale? Ne parleranno oggi quasi tutti i relatori, quella appunto di dare il diritto alla musica a tutti e costruire un luogo dove le differenze e la diversabilità e le fragilità sociali, ma anche la voglia di studiare musica, trovano cittadinanza, trovano un'accoglienza che permette poi di far divenire queste peculiarità
potenzialità per tutti gli altri. In realtà appunto lo sforzo che abbiamo tentato di fare in questi ultimi anni era capire cosa potesse determinare un apprendimento che attraverso le differenze potesse essere personalizzato in base alle esigenze, senza che questo divenisse per qualcuno un'esclusione. Perché quando io ho un obiettivo, no, di apprendimento e quindi devo insegnare quel qualcosa in un X periodo, succede proprio quello che chi non riesce a realizzare quel qualcosa si sente escluso. E questo sembra un problema della persona che non riesce ad apprendere, in realtà è un problema della didattica. Perché nelle strategie chiaramente della pedagogia diciamo cosiddetta tradizionale, noi abbiamo un'idea dell'apprendimento legato a un passaggio di competenze. Io insegno qualcosa, l'altro ascolta quel qualcosa e apprende. Questi vabbè, sono i nostri scugnizi, era un concerto a Taranto con circa 900 bambini. Poi, ecco, partiamo proprio da quella, proprio un'inversione di paradigma proprio pedagogico, con quello che chiaramente fu un'intuizione già nel 1897 di John Dewey, cioè quelle che noi chiamiamo sociocostruttivismo. Ovviamente Vygotsky e tanti altri pedagogisti hanno confermato, e le neuroscienze hanno confermato che l'apprendimento non passa attraverso il canale, tra virgolette, cognitivo esclusivamente, ma passa attraverso una serie di canali e viene elaborato in maniera personale da ogni singolo cittadino. E da qui praticamente la didattica reticolare, che era una didattica nata negli anni 90 per l'insegnamento delle lingue, che creava una sorta di caos primordiale nell'insegnamento delle lingue, che poi portava a permettere un apprendimento personalizzato, ognuno attraverso i propri canali. E ovviamente soprattutto grazie poi al confronto con una serie di pedagogisti, con Salvatore Colazzo, con Gianni Nuti, che sentirete dopo, con Ada Manfreda, Roberto Maragliano, eccetera, ci accorgevamo sempre di più che questa didattica reticolare, che era ben esposta da un libro di Franca Mazzoli che si chiama Musica per gioco, era affine al sociocostruttivismo, era una didattica sociocostruttivista. E appunto la nostra idea era quella di motivare, di creare un contesto di apprendimento motivante dove i ragazzi potessero appunto essere stimolati ad apprendere ognuno secondo i propri canali. Quindi noi proponevamo delle attività, ognuno portava a casa quello che riteneva utile. E quindi se io in quel momento stavo insegnando a leggere le note, l'obiettivo, il successo, il target, il goal non sarebbe stato l'apprendimento delle note, bensì la voglia del ragazzo a continuare a praticare quell'attività. Quindi vedete l'apprendimento attraverso la pratica, attraverso il fare e non necessariamente attraverso la verifica dell'apprendimento cosiddetta tradizionale. Ovviamente il grande papà che ha ispirato tutto questo è stato José Antonio Abreu, perché nella didattica del sistema Abreu, che poi sentirete molto meglio esposta di me da Gianni Gomez e Naibet Garcia, che sono stati tra i fondatori, c'era proprio questo, c'era un principio sociocostruttivista. Io prendevo il ragazzo il suo primo giorno di esperienza in orchestra, non gli insegnavo le note, non gli insegnavo come tenere uno strumento, gli davo uno strumento e permettevo che lui potesse suonare questo strumento già in orchestra. Quando Annalisa e il professor Berlinguer vennero alla Matrice, in un progetto che facemmo lì, loro si trovarono in questo caos primordiale, stavamo ancora aprendo gli strumenti, erano appena arrivati, quindi strumenti cinesi da accordare, mettere a punto, mettere i ponticelli, e per magia, dopo mezz'ora, questi bambini che non avevano mai toccato degli strumenti in vita loro, suonarono un brano, il Barone Scala 40, che era diventato poi divenne una sorta di hit di Amatrice in quel periodo. Era un brano che avevo scritto io senza tante pretese, insomma, quindi non mi atteggio a compositore, però era una cosa che per i bambini fu determinante, vivere direttamente un'esperienza esecutiva all'interno di un contesto di orchestre dove le differenze, bambini con diverse abilità, bambini con fragilità sociali, bambini che erano stati sotto le macerie magari per un intero giorno prima di essere estratti, avevano avuto l'opportunità di sentirsi liberi e di sentirsi liberi di esprimersi. E quindi tutto questo, ovviamente nel tempo abbiamo cercato di modellizzarlo, creare ovviamente un percorso modellizzato che permettesse poi la prosecuzione di questa esperienza al di là della bravura personale dell'insegnante Tizio piuttosto che dell'insegnante Caio. E un piccolo contributo ho tentato di darlo con un articolo sulla rivista La Nuova Secondaria,
grazie alla sollecitazione di Salvatore Colazzo. E lì praticamente noi abbiamo individuato fondamentalmente dalle 3 grandi strategie che già la Commissione di Lisbona del 2010 indicava agli Stati europei di dover portare avanti, cioè apprendimento formale, apprendimento informale, apprendimento non formale. Noi cominciamo a trovare, tra virgolette, la traduzione secondo il nostro contesto, che era fondamentalmente queste 3 strategie dell'apprendimento. Imitazione e ripetizione. Io faccio un qualcosa, voi lo ripetete. Vai. Io. Voi. Io. Voi. Voi. Bravi. Vedete, al di là di chi è riuscito o meno a fare quel qualcosa, e voi avete appreso delle cose. Questa è la mia specialità. Quindi vedete, sollecitare e determinare la voglia di apprendere. Cioè nell'altro io apprendo perché mi emoziono, perché vengo conquistato da quel qualcosa, non perché qualcuno mi sta dicendo che cosa devo fare. Ed è questo, la continua sollecitazione a giocare sulla bellezza, a giocare sulla motivazione. Uno psicologo inglese che chiamava appunto Sloboda diceva che l'unico modo per insegnare cioè qualcosa a qualcuno è determinare la motivazione ad apprendere. Questo poi è stato ridimostrato dalle neuroscienze, da tantissimi altri pedagogisti e psicologi. E quindi l'imitazione, io faccio una cosa, tu apprendi, ma guarda che lui sta sbagliando, non la sta facendo come te, quindi non sta apprendendo. No, sta apprendendo lo stesso, sta apprendendo attraverso il suo canale, attraverso la sua modalità di apprendimento. Non è importante farlo uguale per apprendere, è importante farlo, vivere l'esperienza. Seconda cosa, scusate, sono andato indietro, l'improvvisazione, la creazione, il plasmare il silenzio, perché poi la musica parte dal silenzio, e quindi farlo diventare vita. Nelle orchestre del video di prima avreste sentito un sacco di caos, questo caos primordiale che poi piano piano diventa un qualcosa. Le improvvisazioni non idiomatiche, non procedurali o procedurali non idiomatiche, cioè che non sono un linguaggio, creano musica. Proviamoci insieme. Visto? Quindi vedete, controllo dell'attenzione, voglia di rimettersi in discussione e di creare. Era un applauso, questo si chiama il nostro applauso speciale. Quando l'istante dopo lo riproponiamo con gli strumenti, ogni bambino crea. E sta creando cosa? Ma dice confusione, non è confusione, è musica. È musica che aspetta soltanto di essere plasmata, che aspetta soltanto di essere riordinata e riorganizzata. E quindi a questo punto ovviamente può essere riorganizzata anche attraverso l'improvvisazione cosiddetta procedurale. Se io prendo un trombettista e gli dico senti, fai dei pernacchi nella tromba e ogni tanto pigia il primo pulsante, verranno fuori delle note che sono sempre compatibili col cosiddetto blues in fa, che saranno si bemolle, la bemolle, fa, mi bemolle, eccetera, eccetera, per i tecnici. In realtà se io sotto suono un blues in fa, lui sentirà che sta suonando qualcosa di credibile rispetto a quello che sentirà sotto. E quindi vedete, creare un contesto inclusivo all'interno di cui le libertà, le improvvisazioni trovano cittadinanza, trovano accoglienza e creano bellezza. In più, praticamente, è l'apprendimento formale. I nostri ragazzi leggono la musica proiettata e decidono se apprendere la lettura attraverso un sistema tradizionale. Nessuno gli insegna la lettura a parte, però la lettura è lì. E se loro risultano stimolati da questo qualcosa, ne sentono il bisogno, apprendono a leggere. Parallelamente alla lettura c'è sempre un insegnante che suona quel qualcosa, quindi loro possono far finta, imitare l'insegnante e utilizzare l'altro canale,
Perché? Perché se in quel momento loro non sentono il bisogno del canale cognitivo è inutile forzarli, non lo prenderanno, non hanno ancora la motivazione. E in parallelo ci sono altri sistemi di notazione, come la chironomia di Kodali. Do, com'è? Do, re, mi, do, mi, re, do, do. Bravi, vedete? Allora, ovviamente diventa un bisogno, l'apprendimento, diventa un'opportunità, ma nessuno dice quando lo devi fare e come farlo. Ovviamente salto tutta questa parte perché più o meno quanto stiamo, Annalisa, dimmi quanto mi rimane. 3 minuti e chiudo velocemente. John Dewey, questo libro, il mio credo pedagogico, è la traduzione italiana, che se non ricordo male degli anni 40, il libro del 1897, e scrive poi una cosa meravigliosa: l'apprendimento è pervasivo e costante e vede nell'insegnamento solo una delle possibili risorse. Quindi il docente deve entrare nell'idea di essere un facilitatore di apprendimento e non colui che determina l'apprendimento. Creare dei contesti di apprendimento inclusivi significa rendersi conto del contributo che il bambino può dare, la differenza può dare, la diversa abilità può dare, e quindi si costruisce questo rapporto vero, uscendo dallo schema imposto dalla cosiddetta pedagogia degli oppressori, come ben definita da Paulo Freire nel libro del 68, La pedagogia degli oppressi, tradotto in Italia nel 2004. Ebbene, infine c'è i principi fondamentali, che sono seduzione estetica, incertezza pertinente e decontestualizzazione creativa. La seduzione estetica, la bellezza in sé determina apprendimento. Infatti sempre Dewey nell'Arte Bella dice: l'arte bella è il punto dove praticamente il compimento delle istanze sensoriali e estetiche dell'uomo, è il momento in cui il bambino determina in se stesso un cambiamento, e perché vive un appagamento completo sia dei sensi che delle emozioni. E niente, termino. L'incertezza pertinente, forse una delle frasi più belle di Franca Mazzoli, ci obbliga a una continua osservazione, non dando per scontato nulla, ma essendo sempre lì pronti a modificare la nostra lezione affinché diventi sempre un qualcosa di nuovo, sempre un qualcosa di entusiasmante. E questo determina l'apprendimento, perché determina la costante attenzione del bambino, della bambina, dell'adulto, dei pazienti psichiatrici. Musica in Gioco dal 2010 ha portato questo nei carceri minorili, nei carceri penali, nei centri psichiatrici, orchestre di bambini e ragazzi con diverse abilità, neurotipici di qualsiasi tipo, e possiamo essere, felici di essere riusciti poi a agganciare questo sistema alle scuole. In Puglia esiste una rete di alcune scuole che in orario curriculare, durante l'ora di musica, scuole primarie, durante l'ora di musica fanno orchestra, e quindi i loro bambini hanno l'opportunità di vivere un'esperienza diversa. Grazie a tutti. Grazie Andrea Gargiulo. Allora io darei direttamente la parola ad Antonio Tutolo, che è Presidente della Seconda Commissione Consigliare Affari Generali della Regione Puglia, che ci parlerà della legge regionale sulle orchestre e cori della Regione sociali della Regione Puglia, o meglio della proposta di legge, perché ancora non è stata approvata, e insieme a lui, con interventi da remoto, la dottoressa Grazia Di Bari, consigliera con delega alle politiche culturali della Regione Puglia, e Rosa Barone, assessora al welfare sempre della Regione Puglia, che immagino concerteranno questa presentazione su una legge che è molto interessante e che potrebbe diventare esemplare a livello nazionale, quindi saremo molto curiosi di conoscere un po' la genesi e i contenuti. Grazie. Intanto grazie a voi, buongiorno a tutti, grazie per avermi invitato. Io sono ancora un po' frastornato perché quando sono arrivato in quel piazzale ho visto una struttura che non immaginavo esistesse, una roba veramente molto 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 bella, e quindi veramente grazie per avermi invitato e complimenti a lei che la coltiva quotidianamente. Non è semplice perché è veramente maestosa, bellissima, quindi grazie ancora.
Voglio ringraziare anche la dottoressa Longo perché l'attenzione che dedica e la professionalità, vorrei dire, è stata veramente molto gentile. Io lo tolgo sto microfono da qua se ci riesco, sì, lo tieni in mano, perché mi sì. sento troppo... Ecco, e quindi dicevo, un posto veramente meraviglioso che non mi aspettavo veramente, quindi dico alle mie colleghe, ai miei colleghi di Grazia Di Bari e Rosa Barone che sono in ascolto, vi siete persi una cosa meravigliosa e dovrete venire un giorno a vederla perché sembra quasi la reggia di Caserta, insomma diciamo che una roba grande, una roba bella. Quindi passiamo perché sennò io mi perdo. Ho visto anche la scuderia qua, insomma, una bella cosa. E ritorniamo alla legge. Non è stato difficile fare questa proposta di legge perché Andrea Gargiulo, che poc'anzi avete ascoltato, è colui che mi ha coinvolto in questa proposta di legge e non ci ha messo molto evidentemente a convincermi e a farmi capire che può essere qualcosa di molto importante. Vedete, in sanità si parla di LEA, di livelli essenziali di assistenza, probabilmente bisognerebbe parlare anche di LEE, cioè livelli essenziali di esistenza. Ci sono delle cose, a mio avviso, che bisognerebbe fissare e dare accesso veramente a tutti. Forse la musica è una di queste, probabilmente perché può essere anche un'occasione di elevazione sociale, un ascensore sociale importante può essere la musica, perché quello che mi piace pensare è che se con questa legge noi riuscissimo a salvare anche un solo ragazzo disagiato, avremmo fatto una cosa meravigliosa. Però sono convinto che più di uno potrà essere salvato se si lavora bene, se si lavora con l'entusiasmo del professor Gargiulo, e sono certo che ce ne sono tanti di professor Gargiulo in Italia e che potrebbero fare delle ottime cose. Quindi è stato semplice proporla. Adesso, grazie anche all'aiuto della consigliera delegata Grazia Di Bari, all'assessore Barone e anche il vicepresidente Piemontese, che sono stati immediatamente entusiasti di promuoverla, in particolare la consigliera Grazia Di Bari, che ha assistito a un concerto del professor Gargiulo, e dopodiché il giorno dopo è venuto da me e ha detto: Antonio, ma sai, quella tua legge è veramente carina. Ha detto: sarò felice se mi date una mano a trovarci la copertura finanziaria. E devo dire che forse era più entusiasta di me che l'avevo presentata, e quindi la ringrazio, e sono certo, l'ho detto apposta pure qua per impegnarvi, insomma, alla fine vedete di fare uscire sti soldi, perché insomma diciamo che vi ho quasi teso una trappola. No, invece sono certo che sono altrettanto felici come me. Quindi questa legge cos'è che dice in buona sostanza? Nulla di che, non sto qui ad elencarvi gli articoli perché sarebbe noioso anche. Mettiamo un po' di soldi a disposizione per far sì che ci possano essere dei bandi per dare la possibilità a chi ha vari disagi, quindi da quello economico a quello psichico, a quelli, ne sono tanti, di poter in qualche maniera beneficiare di quelli che sono i risultati che si possono avere con questo tipo di azione. E sono veramente pochini i soldi che mettiamo a disposizione rispetto a quello che si potrebbe fare, però dicevamo prima, l'importante è aprire quel famoso capitolo di bilancio. Poi la speranza è che ci sia chi ha il potere di poterlo far diventare più grande, farlo crescere. Se ci credi, se inizi a vedere dei risultati, probabilmente
la cosa può crescere, può diventare ancora più importante e dare dei buoni risultati. Ripeto, la mia aspettativa è quella di vederla, come dire, passare in fretta. Oggi ho scoperto che potrebbe essere la prima in Italia. Bene, sarei felice, ma sarei ancora più felice se fosse, come dire, fatta in maniera veloce, ma soprattutto perché sono ansioso di vedere magari qualcosa partire, realizzato, e mi piace pensare che appunto qualcuno possa svoltare con questa legge, perché io penso ai rapper, è musica anche quella, ce ne sono molti che letteralmente grazie a quell'attività sono stati tolti non dalla strada ma dalla delinquenza. Oggi sono dei musicisti anche affermati, alcuni sono borderline, sono un po' musicisti e un po' delinquenti, però insomma diciamo che hanno meno tempo per delinquere pure quelli, insomma, se uno sta con uno strumento in mano ha meno tempo per avere qualcos'altro in mano, e quindi mi piace pensare questo, insomma, che possa servire a quelli più sfortunati, a quelli più disagiati. Spesso tutti quanti diciamo di volerci rivolgere principalmente agli svantaggiati, ai disagiati. Bene, questa probabilmente è una delle occasioni per farlo concretamente. Quindi io sono felice di essere stato interessato dal professor Gaggiulo, che, ripeto, veramente con tanto entusiasmo mi ha parlato di questa cosa qua. Ho detto in 2 minuti, gli ho detto di sì, gli ho detto che ero straordinariamente felice di essere il presentatore di una proposta di legge. Quindi io non vi tolgo altro tempo, vi ringrazio ancora per aver pensato a me per questa presentazione, e vi auguro buona prosecuzione di giornata. Allora sentiamo Grazia Di Bari e Rosa Barone che sono in collegamento. Ok, buongiorno a tutti e grazie per l'invito. Ringrazio la Fondazione Ghirardi che ha organizzato questo evento. Mi dispiace non essere con voi a Padova, sicuramente ci saranno altre occasioni. Saluto tutti i presenti in sala, saluto Tutolo, il mio collega firmatario della legge sulle bande sociali, saluto Grazia Di Bari e tutti voi presenti, diciamo lontani un po' qualche chilometro da noi, dalla Puglia, però insomma in qualche modo uniti in una visione comune che riguarda la capacità, la possibilità di superare tutte quelle che sono le barriere attraverso in questo caso la musica. Noi come assessorato al welfare abbiamo chiaramente accolto insomma a braccia aperte e con tanto entusiasmo e con piena armonia questa proposta di legge che appunto derivava ed era partita da Tutolo, dal consigliere Tutolo. Anche io ho firmato, poi anche Grazia, perché abbiamo assolutamente captato siamo stati coinvolti dall'idea appunto di poter in qualche modo suscitare e creare un'alternativa a chi magari ha qualche difficoltà, le fragilità o comunque può vedere nella musica la possibilità di superare qualsiasi appunto barriera e sentirsi assolutamente parte integrante della nostra comunità, della nostra socialità. Quindi sicuramente la musica, come tutte le arti, che possono essere il disegno, che può essere il cinema, che può essere la danza, è un modo per superare le barriere, i nostri limiti che per lo più sono mentali, e permettere veramente una visione unica del mondo, una visione assolutamente integrata di persone che appunto magari hanno delle specialità, quindi magari sono fragili per un verso e magari dotate invece per altri. Chiaramente la possibilità di dar vita a queste bande sociali è sicuramente un modo ideale, molto positivo di poter appunto intendere l'inclusione sociale, un'inclusione in cui dobbiamo appunto tutti quanti credere, lavorare, impegnarci, perché è un modo assolutamente, oltre che essere equo, ma è anche un modo positivo e unico di poter guardare appunto le nostre comunità, nei nostri paesi, le nostre città. Non ci si può pensare monadi, ma assolutamente tutti parti di uno, e quindi ognuno appunto con la propria capacità, i propri talenti, le proprie appunto specialità che può mettere sul piatto. E sicuramente la musica è uno di quegli aspetti
che più di altri riescono a far sì che tutte le persone, tutti i componenti possano sentirsi parti uguali. Quindi nel ringraziarvi per questo invito vi auguro ovviamente un buon evento, una buona giornata e la possibilità di qualche modo di collaborare. Credo che sia molto bello questo ponte che unisce in questo caso la Puglia con il Veneto e che fa sì che ci sia una forte collaborazione e una visione unica, perché appunto sebbene molto lontani riusciamo sicuramente anche noi a essere integrati ed essere tutti quanti parte di uno. Nel salutarvi e inaugurarvi appunto ancora buona giornata e ringraziarvi per questa opportunità che ci è stata data anche come Puglia di poter essere lì presenti e toccare con mano, io vi auguro appunto una buona giornata e spero di rivedervi molto presto e di poter insieme continuare una collaborazione sempre più incisiva, sempre più concreta per poter migliorare la vita delle persone. A questo siamo chiamati, a questo è il nostro impegno e quindi con questo intento io vi saluto e vi auguro una buona giornata. Grazie Rosa Barone. Allora passerei direttamente la parola all'avvocato Grazia Di Bari, consigliere con delega alle politiche culturali della Regione Puglia. Ecco, si vedono le slide. Sì, buongiorno a tutti. Io veramente vi ringrazio di cuore per avermi dato la possibilità oggi di intervenire a questo importantissimo convegno, per cui ringrazio sentitamente il collega Antonio Tutolo, che veramente ha avuto un'intuizione direi direi fantastica rispetto a quella che è appunto del riconoscimento del lavoro che viene fatto dalle orchestre sociali qui da noi in Puglia, e per questo permettetemi di ringraziare il maestro Gargiulo. Devo dire che io l'ho conosciuto in un'occasione particolare, eravamo appunto durante la festa della Liberazione e ha portato proprio sul palco i suoi ragazzi, la sua orchestra. Guardate, vedere, insomma, ascoltare quello che è il lavoro che viene svolto dal maestro Gargiulo con questi ragazzi è veramente provoca delle emozioni fortissime, perché viene fatto un lavoro importante, quello che è del recupero di questi ragazzi, non soltanto che svantaggiati da un punto di vista appunto socio-economico, ma anche e soprattutto per quanto riguarda gli strumenti di apprendimento, e quindi non posso che condividere assolutamente quello che è stato detto io ho ascoltato il video del professor Berlinguer, il quale diceva delle cose fondamentali. Noi abbiamo purtroppo un sistema scolastico che è atavico e ancora grazie e a causa della pandemia ha rivelato tutti i suoi limiti. Abbiamo perso gran parte dei nostri ragazzi, una grossa fetta di ragazzi, una grossa percentuale di ragazzi ha abbandonato la scuola e per 2 anni e con ogni probabilità non tornerà più a scuola. Significa che c'è stata una dispersione scolastica importante. Questo è dovuto non soltanto alla pandemia, ma appunto per la incapacità che ha il nostro sistema scolastico di intercettare i nostri ragazzi, di parlare con i nostri ragazzi, di attirare la loro attenzione. Quindi lo strumento della musica assolutamente è il loro linguaggio, è un ulteriore linguaggio, come diceva giustamente il professor Berlinguer, e ci serve ed è utilissimo per far sì che i ragazzi possano appassionarsi non soltanto alla musica, ma all'accrescimento del proprio patrimonio culturale. Io faccio spesso incontri con i ragazzi nelle biblioteche, nei musei, e quello che dico sempre è questo: guardate, vi possono togliere tutto, possono danneggiarvi su tutto, ma non possono togliervi il vostro patrimonio culturale che rimane a voi per la vostra crescita personale. Come non posso non ringraziare la dottoressa Spadolini per quello che ha detto una cosa importantissima: non servono semplici insegnanti per poter poi trasmettere questa passione, questo amore, servono appunto gli artisti
che hanno in questo caso una visione diversa da quella che possono avere le persone che svolgono altri lavori. E ve lo dico diciamo, con cognizione di causa, perché io sono sposata con un artista il quale ancora ad oggi, nonostante diciamo, l'età, continua a studiare, ad imparare. Infatti sta conseguendo un importante, secondo me, diploma che in qualche modo si incastra con quello che è l'argomento di cui stiamo trattando oggi, che è la pedagogia teatrale, e quindi l'importanza attraverso il teatro di poter far capire ai nostri ragazzi come immedesimarsi nell'altro e quindi avere la possibilità appunto di relazionarsi. Io vi ringrazio davvero tanto per le tante sollecitazioni che sono state date in questo scorcio di convegno. Spero di poter continuare a seguirvi nel corso dei lavori e non posso che dirvi che da parte mia, da parte della dottoressa Barone e del dottor Tutolo, ci sarà tutto un impegno affinché questa legge possa essere approvata e finanziata. Cosa importantissima, perché comunque attraverso le risorse economiche poi si possono dare gli strumenti per poter rendere concreti questi interventi nelle scuole, nella nostra società che ne ha tanto bisogno. Io se penso soltanto agli episodi di bullismo, di cyberbullismo, che purtroppo sono aumentati in questo periodo. La Regione Puglia, attraverso una mia legge, ha anche attivato tutta una serie di strumenti per contrastare e prevenire questo tipo di devianza che colpisce i nostri ragazzi. Quindi sono ben felice e veramente soddisfatta di poter far parte in qualche modo, orgogliosa di poter far parte in qualche modo di questo processo di approvazione. E vi lascio con una frase che dice un maestro, e dice questo: la professione di insegnante è dura, ingrata, perché per essere felici un insegnante ha una sola strada: essere un artista. Io vi ringrazio e vi auguro davvero una buona prosecuzione dei lavori, con la speranza di potervi incontrare molto presto. Grazie, veramente grazie, avvocato. Allora, io adesso velocemente, siamo solo in mezz'ora in ritardo, ma come il Trenitalia cercheremo di recuperare. Lascio la parola a padre Giuseppe Bucaro, direttore dell'Ufficio dei Beni Culturali dell'Arcidiocesi di Palermo, che è stato impegnato per tanti anni nella promozione di attività di recupero in una città che noi ben conosciamo per difficoltà e anche per bellezza, nella città di Palermo. Credo che ci parlerà della sua esperienza, ma diciamo adesso siamo comunque curiosi di conoscere questa sua testimonianza. Buongiorno. Buongiorno, grazie Presidente, ma prima di iniziare voglio ringraziare 3 persone in maniera particolare. La dottoressa Longo, che ho costretto ad un lavoro straordinario per le vicissitudini di poter arrivare in tempo qui a Padova. Ma vorrei ringraziare in maniera ulteriormente particolare il maestro Gargiulo e il maestro Laudani. Parlare in mezzo a loro per me è una difficoltà, ma perché li voglio ringraziare? Sia perché sono, assieme a tanti altri amici, proprio i fondatori all'inizio della fondazione di queste orchestre ispirate al metodo Abreu, ma soprattutto perché loro due, rispetto a tutti noi, sono riusciti a coinvolgere le loro 2 regioni, quindi sono modello da seguire, per cui venire a parlare alla regione Veneta, ripeto, ulteriormente mi tremano i polsi da questo punto di vista, ma comunque dico, vi ringrazio a nome come cittadino, perché oltre che applicare il metodo siete riusciti a poterlo fare, diciamo, coinvolgere direttamente le vostre regioni, cose che nelle altre
nella mia ancora particolarmente difficile. Io non sono un musicista, io sono un sacerdote e che nella mia vita ho avuto 2 momenti diversi del mio essere sacerdote. La prima parte l'ho trascorso come professore di filosofia in una università del Vaticano, la seconda parte come parroco in un quartiere bene della città e nella seconda oggi in un quartiere difficile ma bellissimo come il centro storico della città di Palermo. Divido la mia parte di servizio pastorale in questi 2 momenti. La prima parte nella città, diciamo bene, e là, venuto da Roma, praticamente la dottoressa mi ha costretto a cambiare tutto quello che avevo preparato, ma una parte non intendo rinunziarci. Venuto da Roma nel 91, al 92 mi trovo parroco di un certo Borsellino e quindi parroco di colui che il 19 luglio viene ucciso. Per onorare quell'uomo, assieme alla signora, abbiamo creato un centro, appunto un centro che abbiamo chiamato Borsellino. E là abbiamo dato subito uno spazio molto importante alla musica, non tanto come strumento ma come coro, anche perché ricordo con molta simpatia quando cantavano una bambina a 3 anni che leggeva la musica con il foglio sottosopra era divertentissimo. Tra l'altro loro come coro avevano dei momenti molto solenni, perché normalmente venivano il Presidente della Repubblica, i vari ministri e quindi eseguivano, per cui il momento del coro diventò un momento particolarmente importante nella formazione di questo centro. L'idea che ho avuto è partita da una frase del Vangelo di San Luca che a quel tempo era tradotta in maniera sbagliata. Il testo latino diceva quod super est date pauperibus, per cui si è preso questo testo latino dimenticando il testo greco, laddove quod super est, il super est diventò un'unica parola, quindi il superfluo datelo ai poveri. Non è così. San Luca nel testo greco non ha scritto così, probabilmente anche San Girolamo ha scritto bene, ma poi i vari amanuensi hanno unificato le 2 parole. Se dobbiamo tener conto della parola della traduzione latina, sarebbe quod est super, quindi o super est, ma 2 parole distinte e separate, cioè ciò che è dentro il piatto condividilo con il povero. Da qui l'idea del centro borsellino, laddove la condivisione fondamentale era la possibilità che al centro ci fossero contemporaneamente i ragazzi del quartiere bene e i ragazzi che venivano da situazioni complicate, compreso i ragazzi che venivano dal carcere minorile. Percepite quanta difficoltà ho dovuto avere, ho avuto nel far accettare a quella comunità di ambiente di un certo livello, far capire che questo è il concetto di carità. Alla fine, dopo un po' di tempo, lo hanno accettato. L'unica accusa che poi mi facevano alcune era che dedicavo troppo tempo
al centro e forse ne volevano più in parrocchia, ma siccome per me le due cose erano un'unica attività pastorale, tranquillo. Quindi il tema era la condivisione dell'essere, non tanto la condivisione dell'avere. Questo fatto a me veniva anche da un'esperienza precedente quando a Roma studiavo alla Gregoriana e per mantenermi negli studi lavoravo e facevo il cappellano a delle suore di Monteporzio Catone, le cosiddette redente. Cioè in quel convento c'erano donne che avevano ammazzato i figli, donne prostitute e donne, persone normalissime e anche di livello culturale e sociale altissimo. Tra di loro non potevano raccontarsi la loro storia. La condivisione dell'essere. Mi ricordo una bellissima suora che poi si trasferì a Torino e in contemporanea un'altra che un giorno ebbe, quella bellissima suora, persona normalissima, che essendo molto bella praticamente veniva considerata un'ex prostituta, la condivisione dell'essere. E un'altra che aveva un grosso problema. Padre Bucaro, io non so pregare. Il cappellano poteva sapere la storia, è chiaro, e come fai? Io le spiego come faccio e lei mi dica se faccio bene. La sera, quando entro nella mia cella, metto la sottana, metto l'abbigliamento, diciamo, per andare a letto, metto il crocifisso sull'altare e incomincio a fare lo spogliarello. Io questo facevo, solo questo so fare. Ma che fa? Prego. Sì, figlia mia, prega e continua a fare lo spogliarello per il crocifisso. Questo per dire l'esperienza forte che c'è dietro quell'idea che ho cercato di realizzare, l'idea della totale condivisione dell'essere e non tanto dell'avere. In riferimento a questa esperienza racconto solo due piccoli episodi, uno recente e un altro molto più antico. Quello recente, mi trovavo al Teatro Massimo per partecipare a un'opera di Verdi. Chi cantava Violetta, quindi una parte, tra un tempo e l'altro mi chiamava: Padre Bucaro, ma ci vede? Sì, ci vedo, figlia mia, pensa a cantare, non ti No, Padre Bucaro, io sto dedicando questa Violetta a lei. Era una ragazza del nostro centro, sposata, con 2 figli, di una famiglia disastrata che noi abbiamo avviato, visto le qualità, avviato, e quindi oggi mi dice: se non c'era questo, io non so che vita. Un altro giorno, e concludo questa prima fase, un altro giorno viene una ragazza: Padre Bucaro, che fa? Mi sposa? Certo, con piacere, ci mancherebbe. E poi io sono stato un po', diciamo, forse imprudente, ma comunque in un rapporto personale che avevamo come sacerdote, oltre che come allora responsabile del centro, a bruciapelo le disse: ma se non avesse avuto l'esperienza del centro, cosa avreste fatto nella vita? Risposta: la prostituta. Oggi le chiedo di sposare e voglio sposarmi all'altare perché la mia vita è cambiata. Credo che la musica riesca a fare questo. In questa seconda fase in cui mi trovo in una situazione diversa, ripeto, al centro storico,
all'interno delle bellezze del centro storico, perché sì, è stato detto che sono direttore del bene culturale, quindi responsabile di tutti i beni culturali della città e della diocesi, ma oltre a questo sono rettore di un monastero di clausura che è stato concesso a noi e che ho trasformato, come qui, in un museo della vita di clausura, con una chiesa che è semplicemente impressionante, la chiesa di Santa Caterina d'Alessandria. Bene, in quella chiesa gli unici che hanno il diritto di suonare sono i ragazzi del metodo. Può suonare solo. Ma loro sono. Quindi di fatto questi ragazzi dell'orchestra Quattro Canti è il centro della città, perché raccoglie fondamentalmente ragazzi del centro della città, sempre con lo stesso metodo. Non si chiede niente, chi vuole entra, punto e basta. Chi vuole entra, tutti debbono avere lo strumento gratuitamente, anche chi può comprarlo non lo può comprare, deve averlo gratuitamente, perché nessuno dei bambini possa dire mio padre mi ha comprato lo strumento, tuo padre no. Dico, la condivisione dell'essere. È chiaro che tutto questo crea dei problemi enormi a livello organizzativo, perché in Sicilia non abbiamo fondazione, purtroppo, da questo punto di vista, ma comunque dico, c'è sempre la provvidenza che poi cerca di risolvere i problemi. Faccio una parentesi, visto sotto Natale avevo un grosso problema, mi mancavano 30 milioni vecchie lire, a questo punto chiudo il centro perché non potevo pagare l'affitto. Il 31 dicembre viene una persona, fa il giro del centro, bellissimo, bellissimo. Padre Bucaro, posso fargli? Certo, dico, può fare un'offerta. E mi dà una busta. Apro la busta, un assegno di un privato di 30 milioni. Secondo voi sono andati a ringraziare il Padre Eterno? Sì o no? Voi mi dite di sì, no? Io no. Sono andato in chiesa e gli ho detto, ma caro Padre Eterno, ma tu non lo sai che tuo figlio fa il compleanno il 25 dicembre? Perché mi hai fatto aspettare fino al 31? Insomma, lui non è stato contento di questa mia cosa, però io sono contento di averglielo fatto. Cioè, c'è la provvidenza, soprattutto quando si tratta di attività che servono agli altri. Perché io ho subito aderito al metodo Abreu e quindi nella seconda fase ho creato questa orchestra Quattro Canti. E qui ora faccio un po' il filosofo. Io parto da un'idea che fa riferimento ai cosiddetti trascendentali, sarebbero il concetto del vero, del bene e del bello, che sono delle realtà interiori. E quindi mi chiedo qual è il ruolo di questi trascendentali all'interno del vivere sociale. Se noi prendiamo il vero, è la ricerca di arrivare alla verità. E in un rapporto reciproco non è detto che ci sia una convergenza. Probabilmente io cerco di dimostrare che io ho ragione rispetto a te che ragione non hai. Ma il vero va comunque cercato, la verità va comunque cercata, ma nei rapporti crea sicuramente tensione. Se poi consideriamo il bene, possiamo discutere cosa è bene e cosa è bene non è. C'è uno spazio di diversità di opinioni. Se poi sul bene interviene l'autorità, sono problemi enormi, soprattutto se l'autorità decide
cosa è bene e cosa bene non è, e impone quel tipo di bene che desidera. Se questo bene si unisce al vero, a quello che si pensa il vero, abbiamo la dittatura. Soprattutto quando queste realtà, bene e vero, unendosi in una persona che lega motivi religiosi, è ancora peggio. Putin. No? Per cui se non si inserisce il bello, la società ha grossi problemi. Il bello come può essere inserito? Qual è in definitiva la dimensione del bello nella società? È esattamente il mettere insieme le due realtà, il vero e il buono, facendone una sintesi, laddove il bello intanto è un fatto reale che non si può discutere. Il Presidente parlava di Leibniz, della matematica. Leibniz dice che la bellezza è somma di numeri. Possiamo discutere se i numeri sono realtà, ma concretamente raccontano una realtà da questo punto di vista. Per cui dinanzi a questa realtà tu non puoi imporre il tuo parere, la tua visione. Dinanzi al numero musicale, al valore di una nota, tu che sei il direttore, che sei il capo, non puoi imporre il tuo pensiero su quella nota. Se quella è un quarto e non puoi fare diversamente. C'è una materialità nella musica che diventa elemento determinante di limite per chi vorrebbe dominare, per chi potrebbe diventare il dittatore. C'è poi, ed è l'altro spazio bello, c'è poi quello spazio di invenzione, di fantasia, che è proprio dell'artista in generale comunque. Per cui nel concetto del bello si realizza la sintesi tra il condizionamento della realtà e lo spazio per la propria libertà. Se per esempio il bello diventa l'unica realtà, alla fine non incide negativamente in maniera drammatica sulla società, perché abbiamo un illuso, un poeta, quando si dice in senso negativo, possiamo avere un mezzo folle, ma non possiamo avere una dittatura. Per cui probabilmente quel riferimento, che ormai è chiaro, è risaputo, sempre citato a proposito o a sproposito, che dice è vero che la bellezza salverà il mondo, io non lo so se la bellezza salverà il mondo. Quello che so che sicuramente la bellezza renderà gli uomini più belli. E sia all'interno della musica, ma non mi fermo, avevo notato le caratteristiche proprio della musica sul ruolo sociale, io suono e devo ascoltare l'altro, no? Se all'interno della musica ci rendiamo conto del ruolo sociale della musica, sicuramente tra le arti è quella che più crea bellezza, perché non c'è un quadro da vedere e quando lo vedi devi dare una tua interpretazione, ma c'è una bellezza da realizzare, perché bello quello che è scritto, ma se non sono in grado di realizzare quella bellezza, quello che ho scritto resta lettera morta. Per cui all'interno della bellezza la musica credo che sia il massimo, che può incidere socialmente a tutti i livelli. Grazie.
semplicemente ho portato qualche copia perché lo zaino era pesante, perché abbiamo fatto un volume proprio sulle esperienze in cui sono i ragazzi e i maestri a raccontare l'esperienza dell'orchestra Quattro Canti. Volume che abbiamo chiamato come titolo La Scala degli Angeli, per un semplice motivo, perché secondo un'interpretazione ebraica, quando gli angeli hanno messo la scala, no? Poi quando se ne sono salite hanno dimenticato a salire, a riportarsi la scala al cielo. Qual è questa scala che è rimasta, che congiunge la terra al cielo? È la scala musicale. Per questo il titolo. Che bella. Lo leggeremo sicuramente, io di sicuro. Grazie padre. Intanto posso offrirlo come prima, ecco, lo offro al Presidente. Grazie, e io lo leggo con molto piacere, veramente. Grazie. Allora, io ho apprezzato moltissimo questa parte filosofica e anche quest'idea che farò mia e la riporterò in giro per l'Italia, della musica come spazio di condizionamento della realtà, quindi delle regole da un lato e spazio di libertà dall'altro, perché è proprio centrato come pensiero. Da musicista lo capisco molto bene. Allora, entriamo nel vivo, siamo un po' in ritardo, però adesso finalmente iniziamo a parlare di pratiche reali, oltre alla pratica di Andrea Gargiulo che ha introdotto i lavori di questa mattina, con Giuseppe Laudani, insegnante appunto di scuola secondaria di primo grado da tanti anni, e con l'esperienza dell'orchestra giovanile Diego Valeri di Campolongo Maggiore, e Roberto Fantinelle con il progetto SIO, ovvero Suono in Orchestra, di San Fiorre in provincia di Treviso. Ci parleranno di questo curriculum verticale dalla scuola dell'infanzia all'università per un'educazione permanente della musica, e che è un po' l'idea che permea tutto questo convegno, cioè la possibilità che i ragazzi da piccolissimi possano vivere queste esperienze di integrazione, di inclusione, di bellezza attraverso la musica, di insieme. Allora, chi comincia? Voi vi armonizzate, tutti e due? Bene. D'accordo. Queste per le slide. Buongiorno a tutti, e io veramente ringrazio Isabella Longo per tutto il lavoro che ha fatto. Non avete idea di quanto lavoro è stato fatto qui per realizzare questa giornata, la dottoressa Spadolini per essere qui presente e per tutto il supporto che ci ha dato, e voi tutti per essere qui oggi presenti. Io velocemente, se cominciamo con le slide, vorrei parlarvi dell'esperienza che ho in qualche modo avuto nella scuola dove insegno ormai quasi da 40 anni, che è il comprensivo Diego Valeri di Campolongo Maggiore. Allora, devo fare una piccolissima premessa. Io arrivo a Campolongo Maggiore circa 38 anni fa e mi trovo, nell'anno in cui arrivo, con ragazzini che mi scrivono a scuola: la domenica vado sull'argine a provare le armi con mio padre, vado a sparare i pesci, butto le bombe, eccetera. 17 morti ammazzati in un anno, e vengo a conoscenza della realtà mafiosa del territorio, quindi Felice Maniero e la mafia del Brenta. Io ho un'origine mista, nel senso mia madre è veneziana, mio padre è siciliano, quindi educato poliziotto, quindi educato anche a un certo tipo di cultura della legalità, e mi pongo questa domanda: cosa posso fare per questi ragazzini per far capire che possono impiegare la loro vita in maniera diversa? E faccio partire in qualche modo un progetto musicale da solo, nel senso che mi fermavo, ero molto giovane, stavo lì mattina, pomeriggio e sera, facevo 70 ore a settimana con loro, e parto con un piccolo gruppo di ragazzi. Nel giro di qualche anno, e adesso non so se funziona, è questo? Eccolo qua. No. Ecco qui. Nel giro di qualche anno arriviamo ad ottenere le condizioni per partecipare a quello che io chiamo il progetto che ci ha cambiato la vita.
L'allora ministro Berlinguer, 1999-2000, emana un bando per richiedere dei finanziamenti per attivare dei laboratori musicali. Laboratori musicali che, se non ricordo male, dovevano essere 800 in tutta Italia e invece mi pare si siano fermati a 200 perché poi è cambiato il governo, sono cambiate certe cose e noi siamo rientrati nel 2000 in uno di quei 200 laboratori musicali. Abbiamo ottenuto un finanziamento e da lì è iniziato tutto il percorso. Io vado avanti veloci perché non vorrei annoiarvi, però nasce con l'idea di un progetto di recupero sociale. Cioè io ero convinto, nascendo tra l'altro in una realtà bandistica da bambino a Murano, che attraverso la musica avrei potuto forse metterli insieme e far capire loro quello che mi ero prefisso, cioè posso impiegare la mia vita in maniera diversa. Invece che andare a provare le armi con mio padre la domenica, posso trovarmi con i miei amici e suonare insieme. Per far questo avevo bisogno di strumenti, avevo bisogno di tempo, ma anche poi di altre persone, perché non potevo da solo pensare di far tutto. Sì, nasco con una formazione bandistica e quindi i primi strumenti, tromba, trombone, corno, io sono diplomato in tromba e ho cominciato ad arrangiarmi da solo per poi coinvolgere colleghi che lavoravano in orchestra e quindi ho avvicinato colleghi con cui lavoravo in orchestra e dico loro: oh ragazzi, avete voglia di venire a provare a fare un progetto sociale con dei bambini meravigliosi, però non ho soldi, non ho modo di pagarvi. Al massimo posso darvi un rimborso spese per la benzina, eccetera. Beh, non ci crederete, ma nel giro di pochi anni avevo colleghi che facevano 80 chilometri, venivano lì con i ragazzini, stavano a suonare tutto il pomeriggio e grazie a questo, vedete, questo è il primo gruppo di ragazzini che è iniziato nel 2001, quando abbiamo avuto il finanziamento. Ci siamo ispirati al sistema Abreu e il progetto è cresciuto, a tal punto che 10 anni fa siamo entrati in quello che era il sistema delle orchestre giovanili in Italia, dopo un appello che il maestro Abbado aveva fatto alla televisione. Siamo rimasti per 10 anni, anche con un ruolo importante all'interno del sistema, e poi a febbraio dell'anno scorso abbiamo deciso di uscire per aderire a questo consorzio delle orchestre sociali. Bene, nel comune di Campolongo Maggiore, questa è la scuola dedicata a John Kennedy, sono alcuni dei ragazzi, noi, vado velocemente, siamo arrivati ad avere un numero tale che ci consentiva di poter far uscire questo nostro progetto, questi nostri ragazzi, e di far continuare loro gli studi presso i conservatori. Per cui il primo conservatorio a cui ci siamo rivolti è stato il Conservatorio di Adria, ormai quasi 15 anni fa, perché nel giro di 3 anni, 70 ragazzi da Campolongo Maggiore, un paese di 9.000 abitanti, si erano iscritti in conservatorio e con le ammissioni nel conservatorio avevano tutti ottimi risultati, per cui l'allora direttore si incuriosì e venne a capire chi fosse sto pazzo che mandava 70 ragazzi in 2 anni in conservatorio. Scoperto che poi era un mio compagno di studi, insomma, ha accettato di partire per primo in Italia con una sorta di convenzione sull'allora corsi di base e poi corsi preaccademici, e quindi ancora oggi siamo in convenzione. Ma nel corso degli anni questi ragazzi si sono divisi tra il Conservatorio di Adria, Padova, Venezia e anche Castelfranco. Cosa facciamo a scuola? Perché è un progetto, sì, che ho creato io tanti anni fa, ma io sono insegnante della scuola pubblica e quindi è un progetto che ho inserito nel PTOF dell'istituto. È un progetto che parte dalla scuola dell'infanzia. Io mi sono detto, senza nulla togliere a ciò che si fa nella scuola ad indirizzo musicale, eccetera, ma un bambino che arriva in prima media e che non ha mai toccato uno strumento avrà comunque la possibilità di crescere, eccetera, ma se fosse partito a 4 anni, a 5 anni, forse il percorso sarebbe diverso. E quindi ho cercato di creare un curriculum verticale, appunto, che partiva dalla scuola dell'infanzia e potesse continuare. Per far questo
ho dovuto modificare radicalmente anche l'orario di istituto e quindi io da 30 anni circa sono quello che fa l'orario a scuola. E in qualche modo padre Bucalo prima ha detto che quando uno pratica il bello non può diventare un dittatore. In questo caso c'è stata un'eccezione. Ho imposto un orario di un certo tipo che mi ha consentito, utilizzando la legge, la normativa, e cioè quello che ci consente di fare all'interno dell'orario curricolare, la famosa ora di suono che si fa nella scuola primaria, che in realtà il curriculum ti consente di farne anche 2 volendo, ho fatto in modo all'interno dell'orario curricolare di creare un progetto di propedeutica strumentale e di propedeutica ritmo-vocale dove andiamo a insegnare violino, violoncello e tutta la ritmica con la body percussion, eccetera, nei bambini, suddividendo la tipologia dell'istituto, perché abbiamo scuole a tempo pieno, cioè classi a tempo pieno e classi a tempo normale. Quindi le classi a tempo normale che non hanno la possibilità di un aumento curricolare come al tempo pieno, fanno propedeutica ritmico-vocale a partire dalla scuola dell'infanzia. A tempo pieno invece fanno violino, violoncello, 3 ore alla settimana all'interno del loro orario curricolare. E poi il progetto chiaramente continua nella scuola secondaria di primo grado, dove i ragazzi trovano me, e lì ho trasformato l'attività di musica in attività d'orchestra. Per cui abbiamo le classi prime che fanno l'orchestra delle prime in orizzontale, le classi seconde che fanno l'orchestra in orizzontale e le terze. In più il giovedì pomeriggio facciamo l'orchestra d'istituto, per cui facoltativamente tutti quelli che vogliono venire di pomeriggio vengono anche, e quindi lì abbiamo realtà di prima, seconda e terza media che si mettono insieme. Durante gli anni si è creata poi la necessità, perché questi ragazzi arrivano in terza media e poi che facciamo? Usciamo. Qualcuno andava in conservatorio, sì, 70 sono tanti, ma gli altri? Perché ci sono 1000 bambini che vengono a scuola e questi 1000 bambini ormai da 10 anni fanno tutti attività musicali tutto l'anno, 8.000 ore di attività. Che facciamo? E così nasce nel 2001 l'Orchestra Giovanile Diego Valeri. Festeggiamo quest'anno il 21° anno, avremmo dovuto festeggiarlo l'anno scorso, ma con il Covid non l'abbiamo fatto, e lo festeggiamo quest'anno. Dal 23 al 30 luglio andiamo in Irlanda a fare una tournée, andiamo via in 90 con l'aereo e chissà poi se andranno no, chissà se andremo a suonare o se ci fermiamo in qualche birreria, perché sono famose. E comunque andiamo avanti velocemente e ecco, non sono tornato indietro, tanto per andiamo avanti. Vabbè, orchestra, infanzia, l'offerta, come vi ho detto, questa è un'offerta, sì, perché oltre all'attività curricolare che si fa a scuola c'è anche la possibilità di fare un'offerta pomeridiana con chiaramente da parte delle famiglie un contributo importante, e cioè pagano circa €1,80 l'ora di lezione, che può essere poco o tanto, gli strumenti li diamo noi, e qualcuno si dovrebbe chiedere, vabbè, ma con tutti questi soldi è chiaro che riuscite a fare queste cose. Sì, effettivamente €1,80 l'ora può essere tanto o poco, 3 ciupa ciupa costano €1,80. E il resto dei soldi? E il resto dei soldi nel corso degli anni siamo riusciti ad averli o con finanziamenti regionali o progetti che abbiamo fatto o con contributi privati delle famiglie, organizzano le famose cene, perché una volta, adesso io non voglio far politica, però certi partiti politici organizzavano delle feste, ma ancora oggi padre Bucaro, no? In alcune parrocchie organizzano le feste, si mangia, si beve e si paga, e noi abbiamo fatto anche questo. Abbiamo organizzato delle feste, abbiamo mangiato, bevuto, hanno mangiato, bevuto, e con i soldi abbiamo fatto il progetto, abbiamo comprato strumenti. Negli ultimi anni abbiamo preso €70.000 di strumenti che diamo gratuitamente ai ragazzi. E, vabbè, il progetto, giusto per farvi capire come avviene la strutturazione del progetto propedeutica violino e violoncello, spezziamo la classe in 2 gruppi. Un gruppo, per esempio una classe di 24 bambini, 12 stanno con l'insegnante curricolare, 12 si dividono ancora e fanno 6 fanno violino, 6 fanno violoncello. Con chi? All'inizio con colleghi che io chiamavo dalle orchestre eccetera,
oggi lo fanno con i miei ragazzi che 20 anni fa sono partiti e che oggi si sono tutti laureati, hanno continuato il conservatorio e stanno restituendo quello che hanno avuto al progetto. E torno sempre indietro perché, eccolo qua, offriamo questi servizi, comodato d'uso gratuito degli strumenti della scuola, possibilità di noleggio, che quando li abbiamo esauriti andiamo a noleggio con certe ditte che ci favoriscono, borse di studio per i ragazzi, tanto per farvi capire, sì, le borse di studio a volte ce le ha date una banca, a volte il comune, ma a volte abbiamo avuto delle persone che hanno perso dei loro cari e durante che ne so, il funerale o altro hanno chiesto invece che fiori offerte per il progetto e per le borse di studio, e quindi abbiamo utilizzato anche questo canale. E poi campus musicali che ci hanno portato un po' in giro, non solo in Italia, anche all'estero, in Spagna, e che ci hanno consentito di conoscere tante belle persone come Andrea Gargiulo, che oggi è qua, ed altri. E andiamo avanti. Capoluogo Maggiore, 9.500 abitanti, oggi abbiamo questi numeri. 1.500 bambini che dai 3 ai 14 anni, non sto contando quelli che continuano poi alle superiori e all'università, perché questi poi tornano e fanno parte dell'orchestra, quella più grande. 8.000 ore di orchestre, di attività musicali l'anno, 3 orchestre, perché poi si è creata la necessità di fare anche l'orchestra infantile. Orchestra infantile, e vado avanti, eccola qua, oltre 70 bambini dai 6 ai 10 anni. L'orchestra infantile che in realtà finisce con la prima media e poi dalla seconda media ai 15 anni fanno l'orchestra, quella junior, e poi c'è quella più grande. Questi sono i piccolini che nel frattempo hanno debuttato anche a Milano, hanno partecipato a concorsi. Abbiamo riorganizzato il carnevale, perché qualche anno fa si poteva fare la festa di carnevale a scuola e poi hanno cominciato a dire non si può mangiare, responsabilità, le allergie e quant'altro, quindi non si può più fare. Bene, con l'orchestra infantile abbiamo ripristinato la festa di carnevale e allora vengono vestiti in maschera, non solo loro, anche i ragazzi quelli più grandi. L'orchestra delle medie, che ha avuto anche la possibilità di girare con un Erasmus in Spagna, a Bailén, a Barcellona, eccetera. E poi l'orchestra più grande, che è quella, diciamo, il nucleo da cui è partito tutto il progetto 21 anni fa, come orchestra, e che oggi sta restituendo. Stasera voi vedrete parte di questi ragazzi che si uniranno a ragazzi che vengono dalla Puglia, da Conegliano ed altri, e alcuni di loro sono storici, nel senso che sono ormai 20 anni che sono con noi. Chi dirigerà l'orchestra stasera è un ragazzino che io ho preso che aveva 3 anni, perché l'ho conosciuto che aveva 3 anni, e oggi ne ha 31 e si sta laureando in direzione d'orchestra, e lo vedrete stasera. Stamattina stanno provando a scuola, perché si sono riuniti questa mattina con gli altri ragazzi che sono arrivati dal resto dell'Italia e stanno provando questa mattina per il concerto di stasera. E che dire, eccolo qua, 21 anni di attività. Io chiuderei velocemente con un piccolo video, dura 2 minuti. 10 luglio 2017, con il collega Fantinel abbiamo realizzato la prima orchestra regionale. Quindi eravamo a Montebelluna, mi pare, no? Abbiamo debuttato ufficialmente, abbiamo messo insieme circa 150 ragazzi, erano questi. Senza contare le feste della musica del 2 giugno, che ormai da 7 anni facevamo al Palazoppas di Conegliano con altre realtà del Veneto, tra cui Piazzola sul Brenta, Padova, che abbiamo qui presenti oggi, dove abbiamo messo insieme quasi 500 ragazzi. Bene, io chiudo, se possiamo mandare il video, e mi scuso se mi sono dilungato troppo. Grazie. Volevo fare questa riflessione. Praticamente hai detto 9.500 abitanti, 1.500 ragazzi che sono. Voi avete praticamente raddoppiato la media nazionale
dei ragazzi che studiano uno strumento a scuola, lo sai, la media nazionale è il 9%, voi arrivate al 18% in questa piccola scuola, pensa. Sì. Guarda che questo è un dato incredibile, veramente un dato incredibile, mi sono fatta due conti mentre parlavi, sì, perché questo crea, perché 1.500 sono negli anni ovviamente, no? Immagino, perché insomma i 1.500 studenti 1.500 ogni anno, ogni quindi, anno, capite, è proprio una società, cioè un paese totalmente cambiato. Sì. È veramente incredibile. Allora, questa, io voglio questa precisare, non tutti i 1.500 diventeranno musicisti, certo, ma tutti i 1.500, è quello. Ma tutti i 1.500 per tutto l'anno scolastico suonano. Qualcuno con l'archetto fa Zorro, però poi suona pure. Quasi il 20%. Qualcuno ti arriva con il corno e dice si è rotto. Come si è rotto? È caduta la campana per terra, si è rotto. Cioè, se cade per terra si rompe, però suonano. Poi magari qualcuno farà altro nella vita, certo. Però 1.500 tutti gli anni suonano, almeno da 10 anni, almeno da 10 anni. Vediamo il video. Ecco, le ultime immagini sono relative a un evento che abbiamo fatto con Andrea Gargiulo al Bellini di Catania e alla festa del Palazzopas di Conegliano, appunto, dove c'erano tutti i gruppi del Veneto. Grazie ancora. Bene. Allora la parola a un'altra esperienza importante, Roberto Fantinel. Allora, buongiorno a tutti, ringrazio ancora, non lo faccio più così, se no la Isabella dopo mi dice basta e non ne posso più. Comunque ringrazio dell'opportunità di potervi raccontare l'esperienza. Io in realtà non ho preparato grandi cose sull'esperienza di Sanfior, proprio perché venendo dopo Beppe, noi ci siamo conosciuti 10 anni, circa 7-8 anni fa, e involontariamente ci siamo accorti che avevamo creato la stessa identica cosa senza mai esserci parlati. È incredibile, perché abbiamo lo stesso identico, anche noi abbiamo l'infantile, partiamo dalle materne, abbiamo le elementari, noi abbiamo l'indirizzo musicale a differenza di Beppe. Noi siamo un piccolo paesino di Sanfior, 5.000 abitanti, abbiamo 3 sezioni nella scuola media, A, B e C, ogni tanto la C la facciamo, ogni tanto no, però riusciamo ultimamente a fare le 3 sezioni
E per noi l'indirizzo musicale è una scelta, cioè il ragazzino deve scegliere l'indirizzo musicale, e in questo momento abbiamo il 42% della popolazione studentesca delle medie che sceglie l'indirizzo musicale. Per cui sulle 3 sezioni abbiamo la metà dell'istituto comprensivo di San Fior che è indirizzo musicale, di fatto è indirizzo musicale. Io ho preparato delle slide velocissime, se mi fate partire le slide per cortesia, perché in realtà il mio intervento voleva essere in tutt'altra direzione, perché se no vi farei esattamente il doppione di Beppe, e invece volevo, intanto che mettono le slide, come sempre noi musicisti siamo abituati a improvvisare, e difatti mentre parlavano tutti ho cambiato la mia scaletta di oggi, perché è normale. Proprio per non ripetere le cose. Io volevo porre 2 riflessioni. Abbiamo visto prima Andrea, bravissimo, è intervenuto, ci ha parlato dell'apprendimento reticolare, ci ha parlato di tutto quello che è la sua esperienza didattico-pedagogica, e una cosa su cui io pongo subito l'attenzione è come lo ha fatto. Un problema fondamentale nostro, che io sento particolarmente come responsabile di questo progetto, premetto che non avrei fatto niente da solo e nessuno di noi fa niente da solo. Io ho una presidente, la Flavia Baccichetto, che molti di voi conoscono, che è incredibile, senza della quale non avremmo fatto tutto quello che abbiamo fatto. Però una cosa fondamentale è da riconoscere, che il progetto in questi casi si tengono su delle persone, si tiene su Beppe, si tiene su Andrea, si tiene sulla Chiara, si tiene quelli che conosco io personalmente, cioè i progetti si basano su delle persone, e quindi c'è una riflessione importante da fare, una riflessione sulla leadership. Leadership intesa come, a me piace molto l'idea di leadership, la leadership emotiva, la leadership di Daniel Goleman, la leadership basata sulla capacità di trasferire emozioni positive generando azioni positive. Le neuroscienze poi in questo ci hanno aperto delle porte gigantesche. Il meccanismo della risonanza empatica, il meccanismo dei neuroni specchio, il meccanismo del non generare il meccanismo di apprensione fuga. Cioè nel momento in cui in un bambino o in un qualsiasi ragazzino abbiamo generato il meccanismo di fuga con la produzione di adrenalina e noradrenalina, tutto quello che da un punto di vista cognitivo noi possiamo far passare è acqua fresca, veramente è acqua fresca. Per cui la prima riflessione che faccio, uno dei miei motti è proprio quello sopra, c'è scritto, è uno dei motti che c'è nella nostra orchestra. Ogni tanto si fa giusto, ripetendo quello che diceva prima Andrea, andando in continuità con ogni tanto si fa giusto e non ogni tanto si sbaglia. L'errore non esiste, l'errore da noi non è contemplato. Ogni tanto si fa giusto e ogni tanto si impara. Il meccanismo dell'apprendimento è un meccanismo, come ha detto benissimo Andrea prima, per imitazione. Ci sono tantissime cose che intervengono e io non voglio ripetere, anche perché lui l'ha detto benissimo. Però il concetto è proprio questo, il meccanismo di innescare sentimenti positivi. E la mia riflessione è, io faccio molta attenzione, però se a me domani mattina succedesse qualcosa, il progetto di San Fior doveva finire. Questa è una cosa su cui ci dobbiamo interrogare veramente. Io sto preparando dei ragazzi, ci sono dei ragazzi, come ho avuto la fortuna come Beppe, di mandare tanti ragazzi ai conservatori. E qui poi vengo alla seconda parte della riflessione. Ho avuto la fortuna di mandare tanti ragazzi ai conservatori e i ragazzi si stanno formando. Noi abbiamo 10 anni in meno di Beppe, per cui Beppe noi iniziamo a fare tutti i progetti alle elementari, quasi tutti i progetti elementari, nei prossimi 3 o 4 anni contiamo di farli tutti con i ragazzi che si sono formati da noi, che sono andati ai conservatori, si sono diplomati e gli diamo la possibilità di lavorare, vengono remunerati per fare quello che fanno.
Per cui è un ciclo virtuoso che, se parliamo di socialità, di sociale, è un ciclo che ha un'incidenza sociale su un comune di 5.000 anime, ha un'incidenza sociale veramente grande. E quindi l'interrogativo che mi faccio io è un interrogativo proprio: dobbiamo formare persone che hanno la capacità di innescare sentimenti positivi, ma dobbiamo formarli, dobbiamo aiutarli, dobbiamo farli crescere perché diventino autonomi da noi, anzi, noi quest'anno abbiamo la fortuna di ci siamo allargati, c'è il comune di Mareno di Piave che è da 3 anni nel comune vicino, c'è il comune di Revine Lago, c'è il comune di Santa Lucia di Piave, il prossimo anno partiamo con tutti i comuni limitrofi e il nostro obiettivo è quello di allargarci il più possibile nel territorio. Però c'è da dire che dobbiamo formare le persone, per cui è una cosa che con Andrea e con Beppe noi ci troviamo spesso, diciamo sempre, dobbiamo fare dei corsi di formazione, dobbiamo prendere i nostri ragazzi più grandi, riunirli, fargli formazione, e questa è una cosa veramente, veramente importante. Per cui ecco, la prima riflessione che pongo è proprio una riflessione emozionale emotiva. Il leader è un leader emozionale. Da un punto di vista, il docente dovrebbe essere un leader emotivo. Il docente non può prescindere dalla leadership emotiva. Da un punto di vista cognitivo ci sono tantissime persone che sono brave, grazie. Io va bene, qui vi ho messo, non so neanche come ho, sì va bene, questi sono i numeri, i nostri piccoli numeri rispetto a quelli di Beppe, qui non sono segnate le materne e non sono segnati logicamente i comuni limitrofi, è segnato solo il progetto di San Fior. Ribadisco che noi siamo 5.000 persone. C'è il comune di Godega Sant'Urbano, che è il comune di fianco a noi, perché l'istituto comprensivo è l'istituto di San Fior e Godega, e abbiamo 2 sezioni anche nell'istituto di Godega che siamo riusciti a far rientrare nell'indirizzo musicale. L'altra riflessione, e poi chiudo, cerco di essere veloce, è proprio una questione di collaborazione. Una cosa che abbiamo noi e che la Isabella ha percepito immediatamente questa mattina è che tra di noi c'è uno spirito veramente invidiabile, che è difficile da trovare. Da noi c'è uno spirito di cooperazione, quello che è mio è tuo. Se Andrea ha bisogno di partiture che ho scritto io, guarda Roberto, questa sera verranno eseguiti i brani trascritti da Andrea, trascritti da Beppe, trascritti da me, e sono tutti in totale condivisione. Una cosa che stiamo cercando di fare è la biblioteca delle orchestre, dove ognuno di noi metterà quello che ha. Io ho 200 partiture, 200 parti, metto 200 parti, lui ne ha 200, e diventa una cosa dove il protagonismo non è è logico che ognuno di noi, per quello che ha fatto, c'è una parte di gelosia e di amor proprio, però c'è anche il concetto del dono, del donare, del qualcosa di più alto, del qualcosa che va oltre noi. E questo è uno spirito che io sono anche membro esperto del conservatorio, faccio parte del CDA del Conservatorio di Venezia, sono stato nel Conservatorio di Castelfranco, per cui conosco dall'interno i meccanismi dei conservatori. Logicamente non faccio riferimento a questi 2 conservatori con cui tra l'altro mi sono trovato particolarmente, con alcuni diciamo mi sono trovato particolarmente bene. In situazioni invece la cosa che voglio sottolineare è il fatto che la collaborazione tra istituzioni. Io poco tempo fa, e vi lascio con questa riflessione, ho avuto a che fare con un docente di conservatorio il quale in maniera molto anche accesa e molto convinta mi esortava a riflettere sul fatto che la musica non è per tutti. Il processo della musica non è un processo che è destinato a tutti. Allora io gli ho detto, aspetta un attimo, l'alta formazione musicale
forse non è per tutti. E ci metto il forse davanti gigante. Ma la musica e la possibilità di suonare uno strumento è assolutamente per tutti. Istituzioni come quella di Beppe, associazioni come la mia, che stanno, i conservatori si basano su di noi, cioè parliamoci chiaro. Dovremmo essere oggetto di interesse particolare da parte delle istituzioni. Ci sono tanti che lo fanno, io non voglio generalizzare, ci sono veramente tanti che lo fanno. Però devo dire che una resistenza ancora da parte dell'intelligenza, tra virgolette, messa tra virgolette, è veramente molto forte ancora. È veramente molto, molto radicata. E noi dobbiamo veramente, in questo senso, non mollare, perché una cosa caratteristica è che noi non ci sentiamo soli, però delle volte lo siamo, molto spesso lo siamo, però non ci sentiamo mai soli. Chi fa progetti come questo e ha la possibilità di interagire non si sente mai solo, però ogni tanto guardandosi, facendo i conti dei bilanci, dice ma ogni tanto cioè, la tentazione di sentirsi sola è molto forte, proprio per l'incidenza che i progetti hanno. Niente, io non per cui le riflessioni con cui vi lascio sono appunto, ricordiamoci sempre che il trasferimento della competenza ha origine emozionale, ha una componente emotiva fondamentale, senza la quale non esiste, è il fatto di aprire questi canali dove noi veramente dobbiamo scardinare, se penso ai grandi, se penso all'opposizione che aveva Stravinsky per la struttura conservatoria del suo tempo, senza che io non ho un'opposizione così. Però insomma significa che se Stravinsky diceva questi sono da riformare, sono da minare dalle fondamenta, perché quello che il meccanismo e il processo che loro attuano è un processo rivedibile, penso che se a distanza di tutto questo tempo noi siamo ancora qua a forse fare questa riflessione, non per tutti, ribadisco, non per tutti, perché ci sono veramente tanti conservatori virtuosi, però diciamo che se la riflessione, ecco, secondo me va fatta. Poi per il resto non penso che vabbè, queste sono anche noi, c'è il Coro Mani Bianche della Chiara che dopo parlerà, e l'ultima vi lasciavo, se non ricordo male, vabbè, in questo erano le motivazioni che vi ho detto adesso, e questa è la frase che a me che è diventato il mio motto, il mio slogan: nulla è più potente di un'idea per la quale si è giunto il momento. E secondo me noi questo momento lo stiamo generando. Grazie. Bene. Grazie mille, importantissime riflessioni. Sì, c'è necessità di luoghi di confronto ovviamente fra la scuola di base e i conservatori, fermo restando che ognuno ha il suo compito e quindi possiamo ascoltarci reciprocamente, ed è vero che i conservatori possono prendere uno spunto importante da queste esperienze. Perché... Sì, soprattutto dall'approccio. Sì, dell'inclusione. Dell'inclusione, dall'approccio dell'inclusione, dall'approccio del... lei lo sa meglio di me, se noi dovessimo vedere la dispersione all'interno dei conservatori, dei corsi base, a quanti iniziano i corsi base, a quanti arrivano alla... C'è tanta dispersione anche nella scuola del primo ciclo, poca dove si fa musica, questo è vero. Esatto, dove si fa musica. Sono dei musica. dati chiari su questo. È per quello, perché i dati sono... La ringrazio. Bene.